Noi, noi che siamo sempre stati, oh, le allontaniamo dalla nostra terra come una pirga, noi un tempo figli, poi madri, poi nonne, oh, rispondiamo alle loro richieste di subici. Noi che borgiamo il dolore come un canto di antica memoria, invincibile signore della città di Atene, io vengo supplice, il cospetto tuo e della città, facciamola breve. Noi che siamo sempre stati e sempre sarei, un capo non deve realmente possedere tutte le buone qualità, ma deve far credere di possedere noi finte, noi abbattute. Noi che siamo sempre stati, democrazia, libertà di fare ciò che si vuole, di disubbidire le leggi se le leggi non ci piacciono, di governare anche se non sei in grado di governare. Ma prima voglio il consenso di tutti i miei cittadini e io lo otterrò perché questo è un mio desiderio. Noi che non apparteniamo né ai vivi né ai morti, ingammarsi troppo per ideali ingannevoli, spinge le città l'una contro l'altra. Batteria, cavalleria, marciamo contro le sette porte di Tebe, la mia è una missione di pace. Noi che abbiamo visto tutto e tutto abbiamo attraversato. Gli uomini si dividono in due categorie, quelli che perdono tempo a discutere e quelli che fanno. E Teseo fa e vince perché Teseo è un capo e ci fa sentire tutti come lui. Avete visto mia figlia? E corse via di casa come una furia. Noi che vogliamo capire e tornare a sperare, non c'è posto per la giovane a questo mondo. Lasciami andare! Ascoltatemi, vi prego ascoltatemi. L'unico uomo che merita fiducia è colui che impara a perdere. Solo così, solo così avrà sconfitto il mostro. Corra! Verrà un'altra guerra. E anche se vorremmo che fosse diversa. Questa è la nostra storia. Questa è la mia figlia! Grazie a tutti